Grazie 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 No, no, no Grazie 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 La scena che esce il quadro dal furgonio è importantissima E' un Quasi scarico questo Eh io l'ho? Sì Io l'ho nessuno Deve scendere Allora vedete quando siete tutti Adesso però Sì però vai chiaro che non si trova Un piano piano Vai la città Un piano piano Un po' di sce Ma hai unito che è stato bello peso? Sì C'era 5 centimetri Due centimetri non entrava C'è una calcolazione per scegliere Non entrava Molto poco Al tre Uno Due Tre Vieni prendi che mi serve Un piano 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 Det callerare Uno con negrame Unoer al centro, per favore Treccate di non s bruciargomento Uno al centro, per favore Uno qua, uno qua E' solo ingomprate mettiamolo dritto mettiamolo dritto appoggiamo mettici la borsa la lasciamo così in strada la borsa a chi la rossa? piccolino eh diciamo sì poteva essere anche un po' più grande altissimo livello ovviamente non ho parole non ho parole è qualcosa di fantastico uno al centro mi raccomando uno al centro c'è la chiave oh pure viene qua e chiudo lì in diretta ha segnato Genoa c'è l'anima allora siete pronti? in tre da una parte e tre dall'altra orizzontale orizzontale mettiamo orizzontale non passate la mano attraverso allora scusate non è meglio verticale ok qui qualcuno per me non ho fatta uno c'è e ci sono è molto più facile ma è un consiglio è un lavoro di architetto che l'ha invitato a sezione vici che abbiamo fatto una voglio un po' più bello come è? come bello siamo nel palazzo con giusti indiani dio santo con giusti indiani con giusti indiani con giusti indiani con giusti indiani Grazie. No, no, Marcello, guarda così, te verrà bene, sei di sfida. E' caduto un po' con l'altra. Il mio uomo è il mio uomo. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Giriamo? Sì, sì. Tendiamo l'angolo e tiriamo. Chi ha te? Il fuori è il fuori, è il fuori, è il fuori. E' il fuori è il fuori, è il fuori, è il fuori, è il fuori. Chi ha te ho i suori è il fuori è il fuori è il fuori. Grazie.